Di Umberto Saba, verso casa. Anima, se ti pare che abbastanza vagabondammo per giungere a sera, vogliamo entrare nella nostra stanza, chiuderla e farci un po' di primavera. Trieste, nova città, che tiene d'una maschia adolescenza, che di tra il mare e i duri colli senza forma e misura crebbe, dove l'arte o non ebbe ozzi, o, se c'è, c'è in un cuore degli abitanti, in questo suo colore di giovinezza, in questo vario moto. Tutta esplorammo, fino al più remoto suo cantuccio, la più strana città. Ora che con la sera anche si fa vivo il bisogno di tornare in noi, vogliamo entrare ove con tanto amore sempre ti ascolto, ove tu al bene puoi volgere un lungo errore. Della più assidua pena, della miseria più dura e nascosta, anima, noi faremo oggi un poema. Della più assidua pena,